Una volta, in una foresta felice, nell'albero più felice di tutti, vivevano le creature più felici mai viste al mondo. I troll! Non c'era nulla che amassero di più che cantare, ballare, abbracciarsi, ballare, abbracciarsi, ballare, cantare, abbracciarsi, ballare, abbracciarsi, ballare, cantare, abbracciarsi, ballare, abbracciarsi, ballare, abbracciarsi, ballare, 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 ma un giorno i troll furono scoperti da un Bergen. I Bergen non sapevano cantare, né ballare, e nemmeno abbracciarsi. Erano le creature più infelici della terra. E vedendo i troll tanto felici, vollero anche loro un po' di felicità. Un melograno! Mangiare un troll li aveva resi così felici che diedero il via ad una tradizione. Una volta all'anno, ogni anno, i Bergen si sarebbero riuniti intorno all'albero dei troll per gustare la felicità, in un giorno di festa che chiamarono Trollstizio. Papà! Papà! Papà, sveglia! Papà, sveglia! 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 Papà! Creel! Che ore sono? È il Trollstizio! Il Trollstizio! Oh, il giorno per essere felici! Evviva! Per il vostro ministro della felicità, per il vostro reale chef! Per me! Sì, è molto speciale questo Trollstizio, poiché uno tra noi non ha mai assaggiato un troll. Oh, eccomi! Sta parlando di me! Principe Grisso, oh. È il momento. Va tutto bene, figlio mio. Ricordo che anch'io ero nervoso la prima volta. Va bene. Bravo, figlio mio. È mio sacro dovere iniziarvi al rito della vera felicità. Ho scelto un troll extra speciale solo per voi. Il più felice. Il più positivo, il più dolce troll di tutti. E poiché ogni principe merita una principessa, io vi darò con lei che chiamano Principessa Poppy. Ti prego, rendimi felice, Principessa Poppy. Che cosa provate? Sa di marcio! Finta? Finta! Finta? Sono fuggiti! Dove sono finiti? Niente paura, Sire. Li troveremo. Credo di sentire qualcosa. Basta, andiamo! E qua, abbiamo Poppy. Passamela. Qui c'è Poppy. Eccola. Eccola, mia principessa. Papà! Re Peppy, alcuni di noi non ce la fanno. Nessun troll verrà abbandonato! Grazie, Re Peppy. Grazie, Re Peppy. Grazie! Grazie, Re Peppy. Nessun troll verrà abbandonato! Papà, dove sono finiti? Non stare all'impalata! Voglio che mio figlio sia felice! Sarà felice come? Credo che Re Peppy non ce l'abbia fatta. Quando dico che nessun troll verrà abbandonato, intendo che nessun troll verrà abbandonato! Yeah! Re Peppy, dov'è la principessa Poppy? Tranquilli,
è salva. Nessun troll verrà abbandonato. Ah!